Ciao! Oggi siamo qui per farvi vedere i nostri Las Kitties. Abbiamo preso i Las Kitties serie 2. Allora, in questa confezione dovremmo trovare 2 Las Kitties, 4 accessori e altre 2 sorprese. Sono molto carini questi animaletti, vedete? Noi già ne abbiamo qualcuno e ci divertiamo sempre moltissimo a giocare con loro, vero? Sì. Dai, apriamo. Aspetta amore, facciamo così che prima dobbiamo togliere. Ecco. Sì, a te piace tanto fare così a questa carta, vero? Questa plastica. Vediamo che animaletto simpatico è uscito questa volta. Allora, intanto vediamo, questa dovrebbe essere La checklist. L'apriamo un attimo amore? Sì. Aspetta, la apro io. Certo. Eccoli qua i nostri amici, sono tantissimi, tutti da collezionare, sono molto molto carini. Che bello questo! Vero? Anche questo non è male. Sono anche belle, queste della serie 2 sono carinissimi. Sono bellissimi tutti. Ok, allora apriamo e scopriamo quale è uscito a noi. Quindi tu già hai visto qual è il tuo preferito? E vorresti che ti uscisse quello, giusto? Stai Tutti sperando? mi piacciono. Quindi va bene qualsiasi. Sono contenta. Vediamo. Ecco il tasteggio. Ah, ecco, vedi? Era molto semplice. Facci vedere. Andiamolo a scoprire. È duro amore, faccio io? Sì. Bellissimo questo smalto dorato, lo sai? Dove l'hai preso? Dove l'hai preso questo smalto dorato? Non è mica tra le cose di mamma. Oh, ora troviamo i nostri Las Kitties immersi in questo pongo. Dai, faccia la bustina. Ma lì c'è qualcosa. Vediamo. Un piccolo gelato. Che bella sorpresa, già che è uscita un piccolo gelato tutto rosa. Allora dovrà essere alla fragola. I nostri Las Kitties sono carini anche perché troviamo tutto questo didò dentro e possiamo giocarci e conservarlo dentro queste scatolette e giocarci quando vogliamo. Intanto apriamo. Prendi le forbici, amore? Ok. Dobbiamo mettere dentro anche questo dopo, altrimenti si secca. Chi è lui? Che bello! Vediamolo. Ha anche un bel fiorellino in mano. Poi lo andiamo a vedere sulla checklist, lo andiamo a cercare, va bene? Ma vediamo che altro c'è dentro quella scatolina. Sì, guardate qui, c'è un altro barattolino. Questo che cos'è? Ritroviamo il tratteggio. Qui ci sono degli adesivi, penso. Poi li apriamo. Eccolo. Trovato? Ci riesci, amore? Altrimenti gli dà la mano. Ah, dobbiamo cipollare. Vai, vai, vai.
Vabbè, basta che hai aperto, basta che si libera qui, amore, il resto non fa niente. È complicato? E ecco anche del didò azzurro. Secondo me se tiri fuori la bustina viene fuori tutto, amore. Oh, wow! Che cosa c'è lì dentro? Togli il didò. C'è un cucchiaino e un mappino. No, questo è un candeliere, mami. Ma mi sa tanto di qualcosa di romantico. Questi Laschittis. Secondo me qui troviamo qualcuno per fare una cena romantica. Vogliamo vedere? Ok, qui abbiamo messo il dito. C'era nient'altro qui dentro? Questa. Ok. Wow! No, forse mi ero sbagliata. O forse no, forse lui potrebbe essere il cameriere. Sì, guarda, ce l'ha proprio. Papillon, tutto molto elegante. Mi è venuta un'idea però. No, vedi, lei è la femminuccia. Lei ha i fiori in mano e lui è il suo cavaliere. Ma sì, fanno una cena a lume di candela Congelato! con il gelato e abbiamo un cucchiaino. Avevo anch'io, Secondo me voglio manca un mangiare! accessorio, amore, perché guarda, dovevano essere 4 e le due sorprese non erano le due sorprese, le altre due non erano le sorprese, le altre due indicavano le scatoline col didò. Oh, l'abbiamo capito. Però manca una sorpresina, dobbiamo vedere dentro a quella rosa perché ce n'era, dentro a questa gialla perché ce n'era una. Riapriamo? Forse l'abbiamo messa lì dentro e l'abbiamo messa in mezzo al dito. Ah sì, ecco il Lo senso. sapevo che mancava Una qualcosa. banana. Una banana. Mm, Molto sano. una strana cena a lume di candela Con banane. con banane gelati. Forse questo è il loro cibo preferito. E ora arrivano tutti. Li vediamo sulla checklist come si chiamano? Ah, tieni, io intanto provo a mischiare i due dito. No, mi puoi aiutare a cercarli perché sicuramente io da sola non ce la faccio a cercarli. Mi servi tu, mi servi tu. Allora, dai, aiutami a vedere quali sono. Beh, sarà difficile anche per me. Vediamoli un po' tutti, cerchiamo. Ehm, Ma voi li vedete da casa? Perché io proprio non li vedo. Eccoli! Insieme. Sono Carlo e Judy. Sì, lui è il gentilissimo cavaliere, lei è la sua dama. Ma sono carinissimi, mi piacciono questi Laschittis che escono in coppia. Vedi, sono divisi per categorie. Questi sono duo complice. Quindi ti piacciono molto questi Laschittis serie 2 che escono in coppia? A te piacciono? Adesso da una cena romantica è diventata una cena di amici, una cena di gruppo. Basterà un gelato e una banana? Ah, stai preparando con il dito, stai preparando delle polpettine. Bravissima.
prepariamo del cibo per questi animaletti che sono tutti affamati. Questo è del purè. Ok, allora mentre noi giochiamo... Ah no, volevo far vedere questi un attimo, volevo vedere questa bustina, che cosa c'è. C'è lo scotch davanti a me. Qui. Ero molto curiosa, facciamola vedere anche ai nostri amici a casa. Piano, forbici. Ecco fatto. Trallallero, trallallà, vediamo cosa c'è. Non sono degli adesivi, ma è meraviglioso. Non sono degli stickers, ma un attimo lo facciamo vedere. Sono le foto, ma è sempre la stessa. Beh, mi sa. Mm. Ah, forse adesso cambia. Cambiano gli occhi. Cambia l'espressione. Ma allora, queste sono tutte uguali? Sì, queste sono tutte uguali. Poi qui abbiamo un'altra espressione. Ma non sono stickers, amore? Mi sa di sì. Io no. Oh oh! Questi mi sembrano proprio uno sposo e una sposa, ma lo sposino gli è caduta una colonna addosso. Quindi è l'album del loro giorno del loro matrimonio. Quindi va bene, siamo ad una festa e siamo al loro matrimonio. E... Oh oh, è scappata. Fine. Alla fine la sposa scappa. Ok, allora abbiamo visto tutto. Noi continuiamo a giocare con i nostri Lost Kitties e salutiamo i nostri amici. Ciao. Ciao, se vi è piaciuto questo video lasciateci un mi piace Iscrivetevi al canale per non perdervi nessuno dei nostri video. Ciao. Ciao!